Bentrovati in questo porcile. Oggi cambiamo un po' genere di lavoro, proprio nel mio stile. Dicevo, cambiamo genere di lavoro. Ecco qua, mi hanno dato questa biciclettina da revisionare in maniera stilosa. Vediamo cosa c'è da fare. Beh, ovviamente freni e sella. Freni e sella, per non parlare del double copertonino in tinta. Niente male ragazzi. Ecco, giustamente ho spento la camera proprio nel mentre è successo questo. È caduto tutto. Ma che cazzo. Va bene, non perdiamoci d'animo. Molto bene. Ti prego. Cosa dobbiamo fare? Cioè, tiriamo via le ruote, via, pim pum pam, presto fatto. Il caldo è atroce. Mettiamo delle musichette, direi, per rinfrescarci l'animo. Oh, tutto un altro mood, direi. Oggi funziona qualcosa, nella vita, dico, in generale, Che cazzo è? Vabbè, intanto mi seguo. Ah, ma ci sono anche le camere nuove. Allora ricchezza. Le camerette. Prima di metterla dentro ricordatevi una gonfiatina minima. Non fa mai male. Camera nel copertone. Troviamo il buco che è sempre nel posto più distante da noi. Tanto sudore scorre, come scorre il sudore. Con questa ruota possiamo facilmente giocare a pallacanestro. Cose incredibili, raga. Già che ci siamo, abbiamo una spruzzatina di grasso spray. Bello, lubrifichello. E una gommina c'è. Ora, altra gommina. Oggi cade tutto, ragazzi. Cade tutto. Volevo stupirvi per una volta. Mi stavo già dimenticando. Guantino tecnico. Oggi vogliamo trattarci bene, ragazzi. Sudore a palate. Bene, same procedura di prima. Camerina d'arietta. Appoggiate sempre il tappino e rondella per terra, così è più facile perderli e vi divertite un po' di più. Se no, tutto troppo facile. Sudore, piacevole. Bene, finita anche l'altra ruotina. Diamo una spruzzatina. È finito adesso, raga. Ditemi voi se possono fare lavori così. Con le robe che finiscono, le bici che cadono. Che situazione. Talvolta un poco di violenza può solo aiutare. Quando tutto funziona è tutto molto bello. Un'altra cosa adesso che c'è da sistemare. Questo gioco so come farvelo vedere. Vedete qua, sono pedivelle vecchie con la stacchiavella qua che più delle volte si sminchia e gira tutto male. Sono sempre più sudato, anch'io sto male. Quindi per aggiustare una cosa che si muove di solito si usa il martello. Ma amici, non ti ricordi che non ce l'hai il martello? Solo sta merda c'hai, solo sta merda. Torna in te, per favore, torna in te. Capito dove è il problema? La chiavella, che è questa cosa qua, era infilata dalla parte sbagliata. Cioè era infilata così, tu invece doveva essere col filetto in giù. All'inserisco la martello dentro e vediamo se il risultato può considerarsi soddisfacente. Sapete cosa vi dico? Che sto cavalletto mi ha rotto i coglioni. Perso tutto, perso il dado, perso la rondella, perso la mia ascella. Si vedono le gocce di sudore? Si vede il pezzio. Che palle. Prego,
Gesù, ti prego. Ce l'ho fatta. Santo mismo. Tutta questa cacchio di fatica per stringere sto dado di merda. Vedete che ciocca tutto. Devo stringere questo e rimontare il tutto. Che bellezza. Un bel primo piano delle gocce che cadono. Sistema pedaliere, sono dritte, non cioccano più. Bene, risolto. Selline da cambiare, freni da controllare, cambiare i pattini. Comunque il pezzio è sempre più grave, sempre più grave. Più facile del previsto. Andiamo a vederla insieme. Già così cambia faccia. Molto bene. La situazione è drammatica. Come dicevamo, sistema di freni che fanno schifo. Ok, dietro frena. Ce n'è sempre una. Adesso ho stretto lo sterzo, non gira più. Bloccatissimo. Perché? Perché c'è tutto sto casino? Perché fa così caldo? Un po' di grassino qui, un po' di grassino lì. Bene raga, ora di provarla. Vi porto a fare un giro con me. C'è un sibilio strano. Pazzesco. Un ragazzo con una bici estremamente anziana che in una località bucolica del genere mette a fare le impennate. Mai vista una cosa così. Torniamo in garage, ma che il sole fa male alla pelle. Ok, diamo una pulita a questo cesso. Comunque raga, la spugnetta quella dei piatti per rinnovare le cromature è una bomba. Bene, direi che non potrebbe essere più splendente di così. La vecchietta restaurata è tutta bella luccicante.